La società non regala cioccolatini, lo sai bene. Solo opportunismo, bigliaccheria, marmellata. Tanta confettura da prendere a pugni. E tu mozzo, marinaio un po' pirata, indurito dalla fatica, di pugni da dare e di beghe da sbrigare, ne avute tante. L'amore soprattutto. Hai accolto i massimi sistemi e la cura della parola con l'impeto di un bambino. Con la fiducia radiosa di un uomo che, abituato a goleriarsi e bestemmia, si ritrova in mano un fatto nobile, radioso, splendido nell'essenza, piede di porco per scardinare lo spazio-tempo e fluttuare nella vastità più calda, odorante di biscotto. L'amore, potenza cosmica che porta gli elementi a fondersi, gli opposti ad attrarsi, i cervi a scontrarsi fino alla morte con i loro rivali, nell'utero primigenio del bosco. Occorrevano parole per descrivere il sentire e non te lo sei fatto ripetere. Un guizzo di comprensione sufficiente per trasformare il midollo marcio che portiamo in spalla. Caro Martin, sei stato sempre occupato a viverla la vita, autenticamente, come un cane che dorme al sole. E dunque ti vedo, credimi, ti vedo con la coda dell'occhio, in sordina, a zannare libri, poesie, romanzi, imbastire un pensiero critico, politico, universale, abbracciando rabbia e rivalsa. Il contrario di quei pecoroni, intellettuali borghesi, che modellavano il branco sulla base dell'opinione altrui, incapaci di vivere liberi, sereni, nell'essere schiavi. L'hai detto più volte e te ne sono grato. Costringimi a vivere come tutti gli altri uomini, a pensare come pensano loro e avrai distrutto la mia differenza. Il desiderio di scrivere ciò che ti rendeva vivo, che ti ha fatto crescere e che, paradossalmente, ti ha condotto alla morte. Hai spalato così tanta merda che, in confronto, i pontili dei pescherecci erano lucidi come banche. Bucce di patate e un ossobuco per cena, febbre e costole sporgenti per mesi, penne e tacquino per sopravvivere al domani senza rimorsi, con la fame del povero e l'illuminazione della sceta vagabondo. In realtà lo sappiamo bene, la morte non esiste. Si tratta solo di trovarsi un posticino nella polvere cosmica da cui siamo venuti. La verità, sì, la verità, è che non hai mai avuto tanta paura della vita e degli schiaffi, ma mai avresti immaginato che un giorno potresti esserne stato sazio. Di vita, di schiaffi, di benessere improvviso. L'esistenza, e con essa volta gabbana, malinità, sfiducia, ti ha riempito tal punto da suotarti di ogni desiderio. Sono stato male tre giorni, sai. Già dai tuoi primi passi sul traghetto diretto a sud, ho intuito dove volevi andare realmente. Sono stato così male d'averti nascosto sotto una pila di libri per un tempo indefinibile. Personaggi magnifici, tra cui Buck, il mitico cane lupo del grande nord, fungevano da cappello e carezza. In sintesi, per me sei solo un'illusione, ragazzo. Un ignaro ingranaggio del potere, come ti ha definito qualcuno, andato a fondo. Un bullone fatto però di atomi stellari e meraviglia, questo va detto. Un abbaglio fatto di fuoco amico, nostalgia, complicità. Resta laggiù, dove tutto è in pace. Continua a inquietare la frontiera, a sbatterti e sudare, a raccontare storie, alghe e coralli come pubblico. Oppure statene tranquillamente in silenzio, Martin, che non fa mai male, poiché di chiacchiere e stupide coreografie ne facciamo già tante quassù. Grazie a tutti.